Vocabolario. In bagno. Cesto porta biancheria. Vasca da bagno. Spazzola per capelli. Pettine. Tappeto da bagno. Asciugacapelli. Rasoio. Bilancia pesa persone. Bilancia pesa persone. Shampoo. Doccia. Lavabbo. Saponetta. Spugna da bagno. Rubinetto. Rubinetto. Carta igienica. Carta igienica. Water. Water. Spazzolino da denti. Spazzolino da denti. Dentifriccio. Dentifriccio. Porta asciugamani. Porta asciugamani. Asciugamani. Asciugamani.